Signori, proprio come ho detto nello short precedente per quanto riguarda Godzilla Minus One, anche per la Formula 1 e per la MotoGP arriveranno nuovi video in questi giorni, riguardanti appunto la seconda gara di Formula 1 e il Gran Premio di Jeddah e soprattutto la prima gara di MotoGP del 2024, il Gran Premio del Qatar, che è stato molto divertente, non solo per quanto riguarda la MotoGP, che è stata molto soddisfacente, ma anche per quanto riguarda la Moto 2 e la Moto 3, che ci sono un po' di cose da analizzare. Non mi resta che chiedervi cosa ne pensate voi di questi argomenti, della Formula 1 e della MotoGP, e soprattutto vi aspetto al prossimo short o al prossimo video.